Ci sei? Ci sei? Sì? Dai! Non posso farlo Non porti nè Non porti nè la bacchetta E allora? E' finita Ah, per cavolo un idiota A che culo? Festival Parlazio Con i ring degli atti un gatto E' dentro all'incubuluz Alol Forza Sì ma è venuto Vedi è bello